la tua mostra sul Venerdì Santo a Cianciana, qui nel foyer del Teatro Pirandello. Sì, la mostra è riproposta perché l'avevo già proposta a Cianciana, ma la ripropongo ad Agrigento a favore e per i miei concittadini. Avevo il piacere molti non sono potuti venire, avevo il piacere di riproporlo proprio ad Agrigento per i miei concittadini. Questa mostra è la storia, diciamo, di quello che succede a Cianciana il Venerdì Santo per la sacra rappresentazione della Via Crucis, e sono scatti che ho raccolto dal 2022 ad oggi, quindi sono 4 anni di immagini che parlano di questa festa. È un reportage su un qualcosa che io non avevo mai visto di questa entità, di questa portata, e che mi è piaciuto poter documentare per l'imponenza e per l'importanza che questi ragazzi della Settimana Santa di Cianciana mettono in scena il giovedì la sera e il venerdì santo la mattina. Quando durerà la mostra? La mostra durerà, oggi è stata l'inaugurazione, fino all'8 aprile. Dal 23 marzo all'8 aprile sarà visitabile in orari del Teatro Pirandello.